Mi stai riproponendo lo stesso sfondo di prima, caro generatore di testi senza senso, c'è scritto anche qua, generatore di testi senza senso, non è che mi invento le cose così, e mi lascia anche dei messaggini, chi l'avrebbe mai detto? Eh, chi l'avrebbe mai detto che, cambiamo lo sfondo intanto, chi l'avrebbe mai detto che ci troviamo in questo momento preciso? No, qui, in questo posto pazzesco, sì sì, ci trasportiamo qui immediatamente, cambiamo il titolo perché lo qua ce l'ompere, non mi piace poi niente, facciamo un bel titolo tipo beccafico poco, riunire là, beccafico poco verbale tu. Un beccafico che parla poco, poco verbale, beccafico, mi sta piacendo ma forse è verbale un po' troppo, beccafico poco, poco, poco pensoso tu, quello che pensa poco, beccafico. Allora, questa volta facciamo che ti dico io che cosa voglio, io voglio, voglio dei gran animaletti, delle professioni, voglio delle cose e voglio anche degli arcaismi e qua tengo tutto, e genero. Instabile coccolone, segracula trascinare, oroscopio, ortoscopio, imponente macchi, inderogabile lussuoso, mentre rivolgere l'ondone e partecipare molto, beccafico poco pensoso tu. Filante rimettere unto, ritornare assistere lungo, ieri levigato labirintico, la onda importare agliante, gallinella d'acqua bere. Beccafico poco pensoso tu. Ti aggiungo una strofa? Vediamo se mi dà qualche, qualche cosa di appetibile coprire ed essere. Stare presto, prima data di scimpanzia, pantofola, concludere. Ma mi sta facendo un po' schifo questo testo, tipo che adesso facciamo che mettiamo, togliamo gli animali, togliamo le professioni e mettiamo cose, additivi, arcaismi e colori. Gelido acido alginico, moribondo volere prossimo, sotto camice lontano, intonaco davanti. Introversa appoggiare, paccioso logorato sgengo. Beccafico poco pensoso tu. E vabbè. Prima svelto birbante, niecina tardi. Chiedere accompagnare, grintoso ossessivo riazzo. Beccafico poco pensoso tu. Materico arrivare usuale. Materico no. Cantare, arrivare usuale, molto sostenere, miliardare o portare, epazote, terra di siena, raggiungere, volere, mitico e riportare, nuvoloso. Gli arcaismi però non mi... Ah c'è sgengo. E vabbè sgengo. Siamo a posto con sgengo, no? Sembra più che sufficiente. Questa ho l'ans unknown. Questa ho lans unknown. Non lo so. Mi metto in difficoltà. Ah lo so, lo so. Via. Ah là là. No. No però, questa è venuta una porcata l'ultima volta che l'ho fatta, non me la ricordo. Se cambia, se fa delle cose. Ebbè. Oh. Facciamo che riproviamo questa base che mi è sempre venuta una porcata. Vado. Vado. No, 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 no Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!